Amici sportivi appassionati di futsal, ben trovati al Pala dalla Chiesa e Setti Carraro di Bagheria. Si affrontano Real Termini Recogest e Città di Palermo. Nuovo appuntamento con la terza giornata del girone H del campionato di Serie B nazionale di futsal, alla formazione guidata da mister Marco Cappello con Salghero, Dorio subito pressato da Sosa che portava il pallone, calcia, non trova la porta, primo squillo di Johnny da Sousa per quanto riguarda ovviamente il girone H, il girone più a sud, mentre qui intanto Di Maria porta in vantaggio il Città di Palermo. Parlavo di giocatori di talento e chi meglio di Marco Di Maria può rappresentare questa categoria di giocatori. 2,34 sul cronometro, avanti il Città di Palermo al posto di Montevago, sportellate mentre Di Maria prova ad uscire, recupera Paesano che va via in velocità ancora, Paesano passa, vince un rimpallo, Johnny da Sousa, palla alta, ma qui Johnny da Sousa non è riuscito a sfruttare il grande lavoro di Paesano. C'è un altro bell'appuntamento che vede protagonista proprio la squadra etnea, ma ne parliamo dopo perché c'è Paesano che incrocia col destro, palla fuori, accetta, tiene in campo la sfera, poi Dorio col blocco per cercare di far passare il suo giovane compagno Montevago incrocia d'Alba in due tempi e poi col fallo fischiato contro accetta Dorio, Salghero scucchiaia su Dorio in spaccata d'Alba e allora dall'altra parte Johnny da Sousa contro Di Maria, Johnny da Sousa passa, Johnny da Sousa in caduta, non inquadra la porta, Montevago sporca Paesano che recupera palla, prova a ripartire Paesano, salta Montevago, Paesano salta Dorio a tu per tu con Immesi, Paesano stava per far venire giù il Pala dalla Chiesa Setti Carraro, Giovanni Paesano, gli è mancato l'ultimo tocco, quello dell'1-1. Dall'altra parte Dorio che però è da solo, palla per Rizzo, cerca la giocata sullo stretto, poi Arriasa per Di Maria che passa su Johnny, Dorio al tiro, la palla messa fuori da D'Alba, poi calcia male Bartolo Rizzo. Qui intanto la palla scocchiata da Dorio di testa, dove però c'è proprio il capitano del Real Termini che non controlla bene, chiude bene Ariasa invece. Rizzo riesce a passare Rizzo su Fuschi, Rizzo si presenta davanti ad Alba che gliela mette fuori col ginocchio, Rizzo Ariasa, Di Maria converge destro, la parata. I giocatori in maglia bianca non stanno negando l'arrivo al porto sicuro, ma attenzione a Di Maria che accelera! All'improvviso, ancora una volta, Marco Di Maria che è rimasto a terra e attenzione, è sfera che si è persa tra i piedi dei giocatori del Città di Palermo, poi l'errore di Johnny da Sousa che rimedia al suo stesso sbaglio, ancora Johnny da Sousa, che errore a tu per tu con Arnaud, con Immesi, palla fuori, time out chiesto di gran corsa da Marco Cappello. Real Termini, qui la scelta è di Maria di lasciar scorrere il pallone fuori, Lucchese cerca di metterla dentro, buona palla, però intercettata, allora il tiro di Dorio che scheggia la traversa. Paesano, Mantia prova a girarsi, lo chiude Rizzo, poi alla meglio Esposito nel recupero palla, la porta è vuota, Rizzo la cerca, Rizzo la trova, 3-0, la chiude Bartolo Rizzo che poi va a festeggiare contro una squadra che è stata semplicemente più forte nei momenti importanti. Qui intanto Johnny da Sousa chiude Dorio che poi va a calciare e Roberto Dorio firma il 4-0. Grandissimo tiro di Roberto Dorio praticamente dalla sua linea di fondo. Lucchese da Sousa, Lucchese, vediamo se calcia prima della sirena, non calcia prima della sirena, finisce qui e finisce
con la vittoria per 3-0, 4-0 del Città di Palermo sul parquet del Real Termini Recogest, una partita che i rosanero hanno messo sul loro binario dopo 2 minuti e mezzo nel primo tempo con il gol di Di Maria.